Ecco qua, sono anni che lo prometto e che lo conservo, è morto il porco, è morto Silvio Berlusconi e quindi si festeggia, nonostante le disgrazie e tutto lo schifo che ho intorno, auguri, si stappava da solo, c'è una gran voglia per festeggiare la morte del Berlusca, peccato che io non credo, peccato che siate, perché spero davvero che la sua anima brucia l'inferno per sempre, in eterno, spererei se fossi credente, in ogni caso è comunque una bella giornata, è morto finalmente il porco, auguri a tutti, auguri a tutti, il mondo è un pelino migliore adesso senza un porco in più, anzi con un porco in meno, auguri. Auguri, auguri alla morte di quel porco, auguri alla morte del porco, auguri, auguri a tutti, grazie. Ha schiattato finalmente sto figlio dentro occhi, ma vaffanculo va. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.